Non c'è motivo di essere ottimista o pessimista. Ma c'è un posto dove si può essere depositati come un sacco di sabbia. Sabbia fine, mescolata con cristalli di sale e di disperazione. Allora le parole oggi un corpo umano prenderà la strada del ritorno. Viaggia in una scatola metallica. I suoi sogni di tappezzeria sono portati via dai bambini. C'è ancora un avanzo di vita da raccogliere, da impacchettare in un foglio d'alluminio, da legare con lo spago e qualche tempo la mia vita è quella di un albero, strappato dalle radici, seccato ed esposto in una vetrina. Non sento più la terra. Sono orfano. Orfano di una terra e di una foresta. Non sanguino più. La mia camera è un baule dove ripongo le mie economie e la mia solitudine. Ho negli occhi un sogno spento, un ulivo che aspetta il vento e il giorno. La mia povera vita si organizza con poco. Una scorza di ricambio, qualche frase di una canzone, dei sacchi di sabbia. Nel baule lascio il mio sesso ogni volta che devo uscire per andare in città o in fabbrica. La sera, quando torno, compro dell'olio, delle patate e della menta. Il mio letto è sfondato. La mia schiena rotta dalla fatica. Per tutta la notte ho camminato su un muro barcollante. Durante quella notte tutto mi è esploso tra le mani. Precipitavo in caduta libera su un mucchio di sassi. Mi raccoglievano su una coperta militare e mi rimettevano in cima al muro. Camminavo ancora un po', esitavo e ricadevo. Mi rigiravo nel mio giaciglio che sapeva tutto del mio corpo e delle mie miserie. Diventerà una prova carico, un oggetto di interrogatorio, una cosa da decifrare. Preparo da mangiare nel baule. Mangio e parlo ai miei stivali. Canto nei miei stivali. Urlo nei miei stivali. E piscio anche negli stivali. La notte scende e stropiccia la coperta. Per dissipare questa caduta mi ricordo di un'aquila che mi portò sulle cime. Mi stendevo sulle nubi. La voce di una donna. Una straniera. Una sconosciuta. Onda
che rovescia le mie palpebre. La schiuma è azzurra. Il mio sesso si inarca e si drizza. Le gambe mi tremano nella notte che avvolge il mio desiderio. Ma che desiderio? Una follia che scalpita e con le mani stringo il sesso che urla. Che desiderio! Un'immagine popolata di scintille e di specchi. Specchi che danzano sul mio corpo, sulla mia lingua asciutta. Ho 26 anni e qualche scintilla in questo universo malato. So. Sento che qualche cosa sta morendo da queste parti. La tenerezza. Il tempo. La necessità è un coltello che attraversa i corpi. Ho abbastanza linfa nelle vene, credo, per scoppiare a ridere ancora nel momento in cui si proverà a calcolare quel poco di vita che rimane sospeso nel crepuscolo. Casco nel baule, mi raggomitolo nel baule, serro le gambe. Ho freddo, il baule è inondato, gli specchi si dissipano. La voce della straniera è un rantolo che esce dalle mie viscere. Casco, sprofondo, raccolgo le braccia e le gambe. Cerco di dormire e di nascondere la faccia tra le lenzuola, tra le braccia di una madre. Ho negli occhi l'albero e il bambino. Mi dicono che è primavera laggiù. Mi dicono che la montagna ha inghiottito le donne infedeli. Mi parlano della mietitura di quest'anno. È buona. L'industriale è passato con i suoi camion. Ci ha lasciato qualche sacco di grano. Nei miei occhi una luce spenta, umida. Il sole si offusca e con le dita mi stringo i testicoli. Che desiderio? Un corpo in fiamme. Depongo le mie vertebre, le conto e mi lavo i denti. Oggi non vado a lavorare. Farò il bucato nel lavandino in cortile e poi... poi andrò al caffè. Quando questo fuoco trema, sappiamo che il giorno si avvicina. Vedi, noi preferiamo la notte. Ci tiene compagnia. Allontana da noi la disperazione. Scioglie la nostra stanchezza
e ci riempie di piccoli cristalli. Tu mi dirai, sempre che tu mi parli, che la vertigine è facile e la lotta altrove. Noi sprofondiamo ogni giorno un po' di più nell'ombra, alla ricerca di una fiamma. Qualcuno ha bussato al baule? No. Non è la morte. E neppure qualche stella. Sono degli uomini mandati dall'autorità suprema. Vogliono verificare se la mia pelle è rugosa, se la mia lingua è piantata a roseti e se le mie mani sono dure. Ho depositato tutti i miei sogni e le mie illusioni sulla soglia della porta. Sono un essere in fallimento, come una società che deposita il bilancio. Ho dichiarato tutta la mia follia alla notte che sta dentro di me. Ho 26 anni. Sono ebbro di vita. Ma il mio corpo è orfano, sospeso tra le nuvole che passano tra l'officina e la vita. La mia pelle è una differenza. Il baule ha lasciato la città. Dormo o sogno. Parlo o straccio le lenzuola. Muoio e mi seppelliscono nel baule di un compaesano. È vietato farsi da mangiare in camera. C'è una cucina in fondo al corridoio. È vietato ricevere donne. C'è un postribolo non lontano da qui. È vietato ascoltare la radio dopo le 9. È vietato cantare di sera, soprattutto in arabo. È vietato sgozzare un montone nel fabbricato. Aspettate di essere a casa vostra per far colare il sangue degli agnelli. È vietato praticare lo yoga nei corridoi. È vietato ridipingere i muri, manomettere i mobili, rompere i vetri, sostituire le lampadine, ammalarsi, avere la diarrea, fare politica, dimenticarsi di andare al lavoro, pensare di far venire su la famiglia, fare bambini con donne francesi. Vietato uscire in pigiama per strada, lamentarsi delle condizioni obiettive e soggettive di vita, avere simpatia per i gruppuscoli di sinistra, leggere o scrivere frasi ingiuriose sui muri. È vietato morire in questa camera. Scavano un pozzo, una porta nel ventre, la testa pesante barcollavo,
Ero assalito da domande da parte delle pietre che dovevo trasportare. La giornata passava in un vuoto stupido e sentivo il corpo come pieno di cotone e di foglie secche. Camminavo in mezzo alla strada, attraversavo i passanti e le automobili. Ero diventato una trasparenza, un pezzo di carta portato via dal vento. Allora mi aggrappavo ai lampioni e mi arrotolavo ai fili che separavano la terra dal cielo. Il cielo della città metallica era un cielo di ironia. Si chinava per offrirmi il braccio. Le stelle non filavano e le nuvole si disinteressavano del mio destino. Allora andavo a sbattere contro le cose, contro le porte, contro la fronte delle nuvole. Ero bagnato e rotolavo giornale appallottolato lungo le cunette delle strade. Alla sera il disordine si disperdeva nella fognatura e io rientravo nella mia gabbia dopo aver comprato un mazzo di menta. In piedi sul mio sogno, guardavo sopraggiungere la notte. Pietre premonitrici si ammucchiavano all'orizzonte. La mia mano si aggrappava all'immagine. In basso c'era il vuoto. Il cuore vacillava. Era il profumo della nostalgia. Era il brivido dell'esilio. Adesso lo so. La morte ha abitato nel mio petto, nelle mie tempie, nelle mie reni. Io, posseduto dalla morte, ero tentato, senza essere davvero deciso a darla, di distribuirla come si diffonde una gioia o un grido. Dopotutto l'ho vista nascere questa ragazza e volevo vederla morire tra le mie dita, bagnata dalle mie lacrime di felicità. Ho fatto del tè alla menta per lei e per me. Ne ho bevuto parecchi bicchieri aspettando il suo ritorno. Ho fumato dei sigari per leggerne il fumo. Ero assalito dalle vertigini e sentivo il mio letto sfondarsi sempre di più. Sfondava il pavimento. Diventavo rigido e freddo e sprofondavo in quel letto di terra. Ho avuto paura di morire. Paura di morire da solo. Paura di morire in questo paese. L'immagine appesa si è un po' strappata, ma non ne è uscito nessuno. Farsi amare da lei o da un'altra. Appena un po' d'ombra sul mio viso. Una stella perduta tra il sogno e la mano fredda. Farsi amare e vedere nascere la tenerezza da un albero padrone dei suoi rami. Io sono l'albero e la carezza. Sono l'occhio dell'albero, addestrato durante la notte quando
Il mio corpo mendica il contatto di uno sguardo, il contatto di una mano. L'insonnia dell'inverno mi separa da te. La mia testa si posa su un fascio di fieno. È pallido e leggero. Aspetto il vento che se lo porterà via. La mia riva non ha orizzonte. Si addormenta sulla strada vigilata dai serpenti. Il dolore si guadagna un cielo dissanguato. Mi libera all'alba. Le nuvole si inginocchiano e tutte le immagini invadono il letto, liberate dalla notte che si è ritirata, sorprese da un mattino incalzante. Un vento leggero solleva la terra gialla. Il tè è tiepido, il sole passa la mano sul grano. Di nuovo il muro. La camera è fredda, la crepa si allontana. I compatrioti russano. Sono pulito. Mi sono rasato le ascelle e il ventre. Il mio sesso è libero. Vado a donne, al 42 bisogna fare la fila. Sono pulito. Mi sono lavato i denti. Il cielo è amaro. E affondo in gola la solitudine. Salgo le scale. Che desiderio. Ha il seno cadente e le sue mani si vede che hanno faticato. 50 franchi. Bisogna fare in fretta. Vitti, vitti, vitti. Laggiù, l'albero e il bambino. Le colline verdi danzano nelle mie mani. Mi rivesto. Scendo le scale. Sono contento. Ho fatto l'amore. Mia vita fu dapprima un terreno abbandonato dove si ammucchiavano i rifiuti e la disperazione di uomini e ragazzi che non sapevano dove andare. Non capivo niente di quanto accadeva. Passavo nei vicoli, le case, le terrazze. Dormivo da qualsiasi parte e i miei sogni spezzavano le pietre dell'insonnia. La mia vita fu corta. A misura della terra desolata. E poi venne il richiamo della fortuna e dell'esilio. Dovetti correre un bel po' prima di partire. Ho firmato dappertutto. Lasciavo le mie impronte digitali e un po' del mio sangue. Tutto era raccolto dalla burocrazia. Fortuna, bella storia, l'esilio. Che sconforto con i capelli lunghi e i grandi occhi neri. Ho camminato su quegli occhi, ho vissuto sul bordo tra le ciglia e la lacrima.
Ho fatto dei viaggi negli sguardi vuoti, svuotati. E mi sono fermato il giorno in cui l'immaginario prese fuoco. È una storia lunga, difficile da raccontare. È così che viaggio nel mio baule, nel territorio senza confine del mio corpo. Accumulo immagini e canzoni e cammino senza un destino, là, in fondo ad una bottiglia. All'apice estremo dell'isolamento, una fessura. Paura di cadere in un'agonia qualsiasi in un angolo della strada. La paura di essere portato via dalle onde della nostalgia in una panchina vuota, là dove muoiono gli esiliati. E poi questo corpo esiliato, corpo impaziente, affannato da questo peso, già mortificato dal ricordo vago e futuro. Afferrare il cielo con i denti, con le unghie, con delle frasi. Nessuna mano si poserà sulla mia spalla. Nessuna carezza sfiorerà la mia pelle. Nessuna parola cadrà. Tutto resterà in ordine al suo posto. Ma qual è il mio posto in tutto questo ordine? Sono qui per guadagnare un po' di denaro. Per garantire il destino ai miei figli. Nessuno sguardo si poserà sulla mia solitudine impacchettata. Le notti hanno per me il vantaggio di essere brevi. Ma da qualche parte deve essere primavera. Sono venuto nel tuo paese con il cuore in mano, espulso dal mio, un po' volontariamente e molto per bisogno. Sono venuto, siamo venuti, per guadagnarci da vivere, per salvaguardare la nostra morte, per garantire il destino dei nostri figli, l'avvenire dei nostri anni già stanchi, per guadagnare una posterità che non ci faccia vergognare. Il tuo paese non lo conoscevo. È un'immagine, una tazza d'incenso, un miraggio, credo, ma senza il sole. Il mio paese, il tuo padrone, lo conosce bene. Ne ha coltivato la terra migliore, la più fertile. E anche quando la terra si opponeva, quando l'albero resisteva, con metodo, con calma, cominciava a praticarvi una ferita. La mia terra, come la mia memoria, è vissuta senza catasto, nubile e tenera. Il viaggio con solo una valigia per bagaglio. Una vecchia valigia di quelle legate con lo spago, dove ci metti dentro lo scoppio del fulmine, una foto dei bambini, una casseruola e una speranza grande come la nostra memoria, un po' cieca e un po' appesantita. Siamo venuti qui ad infornate con un canto di follia nella testa, una canzone trattenuta. Da lontano il flauto mormorava. Sui paesaggi umani c'era un velo. Un cielo d'acciaio, e su quel cielo c'erano dei buchi, piccoli e grandi, profondi e trasparenti. Dura l'esclusione, rara la parola,
rara la mano tesa. Il sangue è sprizzato, compagno. Ma tu hai voltato la testa. Non perché la vista del sangue ti disturbi, ma perché hai altro da fare. Esci appena adesso dalle miserie di una volta e ti rifiuti di guardare indietro. Hai camminato su questo corpo. L'hai scavalcato. Sottoscritto delle petizioni. Tu hai guardato la televisione. Altri gridavano: stesso padrone, stessa lotta. Ma tu credi tu che un lavoratore esiliato o meno abbia il tempo di vivere? Appena il tempo di fabbricare immagini che prima o poi finiscono per strangolarlo nel sonno. Thank you.
si tratta adesso? Di vuotare questo corpo pieno di sabbia, di cotone e di timo. Bisogna poi impagliarlo d'amore e di voluttà. Dovrà essere svelto, snello e delicato, ma soprattutto duro e tagliente, come la lama di un pugnale. Soprattutto, non bisogna sbagliare gli occhi. Non gli occhi, che dovranno essere presi dal cielo e senza l'ombra di una lacrima. Fatemi i capelli ricci. Il colore dovrà essere cangiante tra la notte e l'alba. La barba sarà tagliata dalla creatura che crede di essere un angelo. Le braccia, fatemele sottili, leggere, ma abbastanza robuste per abbracciare il mare. Il petto dovrà essere protetto, perché è di là che si entra. Dovrà essere di bronzo. Il sole ci si rifletterà per indicare la direzione del tempo. Le gambe saranno quelle di un ballerino o di un giovane cavallo. Non fate del mio corpo una statua pallida e livida. Fatemi invece canto d'amore e di voluttà, che vada di città in città a scacciare la solitudine. Non immatricolatelo il mio corpo in nessun posto. Lasciategli tutti gli orizzonti. Non rivendica altro che il riso e l'ebbrezza della danza. Parlerà poco per pudore. Né la faccia nascosta del cielo sarà nominata. E neppure la geografia del paese sarà disegnata sulla sabbia. E adesso chi mi ascolterà? Chi saprà che la mia ferita è una grande fessura chiusa nel cielo sulle parole che destinavo all'ombra? Oggi le parole cadono in una tristezza senza limite. Quando parlo della solitudine, non torco mica il collo all'evidenza. Dopotutto, che differenza c'è tra me, l'altro, l'emigrato? Quello che si separa dalla vita, quello che chiude la porta e quello che si adombra davanti al desiderio. Sapevate forse, o lo sapete adesso, passo il cosiddetto tempo libero a fare piani per la demenza. Per riuscire a trattenere il grido in un corpo, perché il suicidio non arrivi dopo un eccesso di febbre e perché la morte, cominciata da un pezzo, non sia un semplice incidente sul lavoro. Ascoltate, non sto cercando di farvi vergognare. La morale non ha mai tirato fuori nessuno dalla fossa comune. Sappiate soltanto che possiamo avere lo stesso sudario. La mia immaginazione fa sì che io scivoli dolcemente ed ogni giorno di più verso un campo al di là delle parole, dove l'illusione dà la febbre, dove il nulla è una burrasca che danza sulla punta della febbre. Invento un campo pieno di bei vestiti, un campo dove si riposano alcune stelle indegne del fulmine, pallide sono la smorfia della terra. Un campo senza tenerezza. Ma chi ha parlato di tenerezza? Non ne conosco altro che il gusto amaro. Ci resta la possibilità di ridere. E noi ridiamo.
fino alle lacrime. Amante amaranto, ti allontani dal canto e dal mare per null'altro che un dispetto. Un cielo che mi irride riempiendo il mio baule. Popolata di leggende la mia vita, hai il male del mio paese. Impazzita come un ragazzo ebro di immortalità, ha le mani pesanti di piante autunnali e di dispiaceri. Lo sai, fratello? Da quando ho inghiottito una stella, il sole si burla di me. Non hai notato che i suoi colori mi feriscono? Allora, per proteggermi, mi faccio riparare da una grossa nuvola che mi avvolge. Sai, da dopo la guerra ho delle ferite. Ferite che salgono su con le fiamme dell'impazienza. Mi capisci? Non voglio tornare al paese menomato. Mi vergogno. So anche delle gioie che cadono giù con il giorno. Mi capita, quando andate tutti a lavorare, di essere invaso dall'infanzia. Sai, quella sensazione strana di tornare indietro. Si accende una luce nel lungo corridoio e io capisco che loro vengono a cercarmi. Mi resta il disordine. Quando me ne andrò non dire alla mia famiglia che è per sempre. Di che sono andato in vacanza molto lontano. Proprio lontano, davvero. Ti lascio la mia camicia bianca. E se hai voglia di parlare, vieni a trovarmi. Il baule si era mangiato i miei sogni e aveva cambiato storia. Le pareti danzavano nelle pieghe della notte e si rivestivano di lenzuola stracciate e tiravano la lunga, lunga capigliatura del mio sconforto. Il cielo era cerchiato e le stelle ebbre d'assenza, tenute su con i chiodi. C'erano dei grossi chiodi ficcati nel grande sudario.
Tutto mi respingeva. I muri, il cielo, le stelle, la mia pelle. E se provassi a cambiare territorio e sudario? Sapevo essere in una fossa comune. Per uscire dovevo arrampicarmi sui muri, calpestando altri corpi e inghiottendo ragni. Il cielo era cerchiato. I miei sogni mi mancavano. La canzone di un fiume mi attraversava. L'immagine di un uomo con il berretto appoggiato al bastone e di sua figlia che corre verso di lui. L'odore di erba pestata con gli scarponi da inverno. Dicembre in quello sguardo. Una stagione per scrivere in un corpo nubile. Il cielo perdeva i suoi chiodi. Uscivo allora dal mio baule, nudo. Non ero più posseduto dai miei sogni. La mia camera si liberava dei suoi artifici. Il cielo si abbassava alla fine del giorno. Camminavo in una strada. Era una foresta desolata per l'inverno precoce. Quando la foresta avanza, è inutile la fuga. Soprattutto se noi stessi siamo alberi. Ah,